Buongiorno ragazze e ragazzi. Questo è il mio primo video sul mio canale. Oggi vi faccio vedere lo slime con due ingredienti. Sarebbero lo shampoo e come si chiama? Il sale. Prima di tutto ci vuole una scodellina. Se la vedete sporca perché prima abbiamo fatto la prova dello slime. Io uso lo shampoo Avon e Hello Kitty che mi hanno regalato. Questo è un altro po'. Poi ora vado a prendere il sale. Un goccettino serve. Ora mescoliamo. Aspettate. Ora lo mescolo. Vedete, già ci sta iniziando a formare. Si deve fare il bianco, il colore ora è trasparente, vedete, aspettate. Si deve fare il bianco. E ora abbiamo mescolato e si è fatto, come dire, bianco. Ora vado a prendere un altro pizzichino di sale. Eccomi. E ora mescoliamo. Ora mescolo con il mio spazzolino perché quella tipo mazzetta non va bene, capito? Capito ragazzi? Guardate, sta iniziando a formare. E ora lo vado a mettere 15 minuti nel freezer. Ed ecco lo slime. Spero che il video vi sia piaciuto, mettete tanti like, due commenti, iscrivetevi al mio canale Martina Cioffo. Ciao!